Adesso la numero 13 Un gruppo, una coppia più Un gruppo Giulia Battaglia, Camila Rosnelli, Erwin Walker e Lina Lini Da di Cremendo Ah, Erwin, eri qui? Lina Lini Ti è successo qualcosa all'occhio? No, no, tutto bene Aspetta Se non vuoi essere riguardato non ti guarderò Ma non avanzare più di così nel buio Mi puoi sbagliare nelle tette Che cosa c'è, Rina? Da quando siamo tornati a cantare un microlite Siamo più in giù Non so, insomma, ricorda E non lo so Parle Attimamente faccio un sogno davvero spiacevole Faccio tutte le notti Il sogno è la fine del mondo Come se mi fosse venuto Il sogno è davvero spaventoso Quando mi sono sbagliata non c'eri più Allora sono andato a cercarti Scusami, ma sono felice a questa tante storie Ma no, ti preoccupi troppo E' una lina Perché non mi sono carico E' come se tu come ti stai scitando Per poter vedere un'opera Se c'è dei viaggi e pensi al mondo Di cosa mi dico Sai, io non ho visto mappare so E' come se tu come ti stai scitando Io sono sempre stata sul campo di battaglia Che non sono rivissima i miei compagni Dentro che si è stato chiamato l'ordine Sono una persona del mille meno Che al mondo intero Che ha i miei compagni Perché per me sono loro il mio mondo Se vuoi uno dei miei compagni Come sono parte di quello Da serlo mia Se anche il vero mondo Venisse salvato Ma tutti voi scomparisse Hai giusto stare a desistere Quindi mi vorrei Non morire Non scomparire Non scomparire Grazie